La seconda cosa è anche per noi altri Ma ho idea che se passai i politici prima dei nomati, pertanto... E ora non so quanto che vi resta Insomma, abbiamo capito che da qualsiasi parte Che te vaghi in ogni canton Che c'è qualcosa di buono e di bello Perché questo già è il Veneto Tra terra e cielo La seconda cosa è anche per noi La seconda cosa è anche per noi